Ma allora è vero, tutte e tre di nuovo insieme, ma che meraviglia è questa? Giulia E non è sembra che ieri stavamo sempre insieme, appiccicati dalla mattina alla sera, alle cose che ci possono stare bene Ciao, ma ci hai pensato a noi tre là dentro? Se andiamo a Parcellona, dai alla Parcellona Eravamo tutti così affamati di vita Come ti chiami? Eh, Gemma Gemma Le cicatrici sono il segno che è stata dura, il sorriso è il segno che ci abbiamo fatta Che figata! Non lo sarmo andare via, mai Ma lo sai che significa? Che non abbiamo i soldi di Capoccia e sbattolo fuori da casa! Io t'ho sempre voluto bene, t'ho sempre voluto bene! Dai ragazzini, se siamo fatti un patto, te lo ricordi? Adesso mi è più buono! Non fare mai compromessi sveva con niente e con nessuno Le cose devono andare bene per te, non per gli altri La vita è più buono!